A ciascun'alma presa è gentilcore, nel cui cospetto ven l'udir presente, in ciò che mi riscrivan suo parvente, salute il lor signor, cioè amore. Gi'eran quasi che a terzate l'ore del tempo che onestelan è lucente, quando mi apparve amor subitamente, cui essenza membrà mi dà orrore. Allegro mi sembrava amor tenendo, mio cuore in mano, e nella braccia avea, Madonna involta in un drapo dormendo. Poi le svegliava e d'esto cuore ardendo, lei paventoso mi il mente passea, a presugir lo ne vedea piangendo. Grazie a tutti.